Pampi si è incornato nella cascatella guardalo, guardalo, guardalo guardalo cosa è successo? Pampi, ti ho detto, è ghiacciata a sto cazzo io devo venire su da qua, grazie per la fiducia è una roba di pesa, non ti vai a cagare ho fatto qualcosa lì, è stato ignorato la zampina eh sì, che vuoi che siamo? allora, lasciamo libero il passo o no qua? muoversi, muoversi muoversi chi è che ha messo qualcosa qua? spampi, ma che io ero giù insieme a te? tutto tuo ho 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 che pollastri che sono adesso io come faccio ad attraversare il guado qua? comunque qui, se non fosse ghiacciato, viene e fra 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 e fra